Oye, me siento como Daniel, ¿eh? No entre los leones, entre los amigos. Prova. Qué bueno. Sì, prova. Ok. Gloria a Dios. ¿Estáis contentos? Gloria a Dio, siete contenti? ¿Sí? Amén. Gloria a Dios. Tenéis un gozo contagioso, ¿no? È una gioia contagiosa. Qué bueno, gracias al Señor, estamos una vez más aquí. Grazie al Signore, siamo ancora una volta qui. Y hay dos cosas que quiero decir antes de compartir la E palabra. ci sono due cose che voglio dire prima di condividere la parola. Si alguien se siente en esta noche aludido con el mensaje que voy a traer, Se qualcuno si sente toccato col messaggio che porterò stasera, no me eche la culpa a mí. non date la colpa a me. En todo caso, peleé con el Señor. In ogni caso prendetela col Signore. Porque lo habitual, lo lógico es que te sientas aludido en algún momento del mensaje. Perché la cosa logica è che tu ti senta toccato dal messaggio, Porque no venimos a entretenernos, perché non siamo venuti qua ad essere intrattenuti, venimos para que Dios nos hable y nos confronte. vediamo perché Dio ci parli e ci confronti, Pero que en ningún momento te pase por la cabeza ma che in nessun momento ti passi per la testa que digo algunas cosas porque el pastor habló conmigo previamente. che io dico qualcosa perché prima il pastore ha parlato con me. Nada más lejos de la realidad. Niente più lontano dalla realtà. Hacía 2 años que no venía por Italia Così sono 2 anni che io non venivo in Italia y no hemos hablado previamente prácticamente de nada. e non abbiamo parlato prima di niente. Así que si te sientes aludido, Quindi se tu ti senti toccato, pues gloria a Dios. allora gloria a Dio. Porque el Señor conoce nuestra necesidad, conoce nuestras vidas Perché il Signore conosce la nostra necessità, conosce la nostra vita y es lógico que el Señor te hable en esta noche de alguna ed manera. è logico che il Signore ti parli questa sera in qualche modo. Después también quiero decir que me alegro muchísimo de ver a Andrés, que sé que estuvo malito, E voglio anche dire che sono molto contento di pero vedere Andres lo che, veo en plena forma para jugar a Champions. che non stava bene ma adesso è in forma per fare una Y a Champions. Marcos también, E anche a los chicos de la Marcos Remar. e i ragazzi della Remar. Hay por ahí también un joven que he conocido hoy de Mendoza, de Argentina, E c'è per dirvi anche un giovane di Mendoza di Argentina. y estuvimos hablando de cuando yo estuve por aquellas tierras hace muchos años. E también. stavamo parlando di quando io sono andato anni fa lì. Y encima mi hija se casó con un argentino E in también. più mia figlia si è sposata con un argentino. Pero una de las cosas que también quiero dejar decir en esta noche, Ma un'altra claramente, cosa che io voglio dire questa sera, que para mí es un orgullo, ha sido siempre un gozo conocer a Manuel y a su esposa. che per me è stata sempre una gioia conoscere a Emanuele e a sua moglie. Para mí son un ejemplo, Per me siete un esempio. de verdad. Uno tiene a veces puntos de referencia en la vida Qualcuno a volte ha dei punti di riferimento nella vita y estos hermanos que han estado toda su vida sirviendo a los demás. e questi fratelli che hanno passato una vita servendo gli altri. La verdad que es un honor y un orgullo el poder estar aquí con ustedes. Davvero è un Sinceramente, onore poter stare qui con voi y decirles que les amamos, que les apreciamos muchísimo e dire che vi amiamo e vi apprezziamo tantissimo. y que el Señor no es injusto para olvidar lo que habéis trabajado por Él y por su obra. E il Signore non è ingiusto per ricordare quello che avete fatto per Lui e per la sua Así opera. que tenéis que hacer mucho ejercicio Così dovete fare molti esercizi porque la corona que el Señor os va a dar pesa mucho. perché la corona che il Signore vi darà pesa molto. Así que les amamos mucho en el amor del Señor. Così vi amiamo molto nell'amore del Signore. Ayer les anuncié que hoy hablaríamos acerca del orden. Ieri vi ho anticipato che oggi avremmo parlato riguardo l'ordine. Para mí es un tema fundamental en la vida de un creyente. Per me è un argomento fondamentale per la vita di un Y credente. me gustaría comenzar diciendo algo que es muy fácil de entender, pero muy interesante. Mi piacerebbe iniziare da qualcosa che è molto semplice da capire ed è molto interessante. Cuando en Israel o en el idioma hebreo le preguntas a una persona ¿cómo estás? Quando in Israele, in ebraico, chiedi a qualcuno come stai, Realmente la pregunta, si se tradujera literalmente, in realtà se si facesse una traduzione letterale, lo que le estás preguntando es ¿cómo está tu paz? ciò che tu stai chiedendo è come sta la tua Así pace. se pregunta en hebreo ¿cómo estás? Così si chiede in ebraico come Al stai. hombre ma shalom ha All'uomo ma shalom y a ha la mujer ma shalomech. e alla donna ma shalom Y è. la pregunta literal es ¿cómo está tu paz? E la domanda letterale è come sta la tua pace. Que no necesariamente es ausencia de guerra Che non per forza è assenza di o guerra ausencia de problemas o dificultades. o assenza di problemi o difficoltà. No tiene absolutamente nada que ver la paz Non ha niente a che vedere la pace con nuestro estado de ánimo. col nostro stato d'animo. No le estamos preguntando cómo te sientes, Non stiamo chiedendo come ti senti, que sería muy diferente seguramente la respuesta. che sarebbe molto diversa la Porque risposta, hay días que nos sentimos enfermos, perché ci sono volte che ci sentiamo malati, cansados, stanchi, malhumorados,
Il cattivo muore sin ganas, senza voglia di fare niente. pero no te estamos preguntando cómo te sientes anímicamente, Ma non ti stiamo chiedendo come tu ti senti, sino cómo está tu paz. ma come sta la tua pace. Cuando Isaí mandó a su hijo David al campo de batalla, Quando Isaì mandò suo figlio Davide nel campo di battaglia, porque tenía 3 hijos que estaban peleando en el ejército del rey Saúl, perché aveva 3 figli che stavano combattendo per l'esercito di Saul, les dijo, vayan a la guerra y miren cómo está la paz de vuestros hermanos. gli disse andate in guerra e andate a vedere come sta la pace dei vostri fratelli. ¿Cómo van a tener paz si están en medio de un conflicto militar? Come Una guerra. fanno ad avere pace se sono in mezzo ad un conflitto militare? Pero es que la paz no es ausencia de guerra, Ma la pace non è assenza di guerra, sino tiene que ver con un orden interno de la persona, ma ha a che vedere con un ordine interiore della persona. con una armonía, Come con un orden. un'armonia, come un ordine. Y la respuesta E la risposta es muy interesante también, è anche molto porque interessante. cuando le preguntas a una persona cómo estás, Perché quando tu chiedi a una persona come stai, generalmente te dice, bueno, bien, in genere ti dice bene, pero no sabes realmente lo que quiere decir. ma tu non sai realmente cosa vuole dire. Pero la respuesta a la pregunta ¿cómo está tu paz en hebreo? Escuchen. Ma la risposta alla domanda come stai in ebraico, La ascoltate, respuesta es Kol Beseder. è Kol Beseder. Kol Beseder. Kol Beseder. Kol significa todo. Kol significa tutto, Beseder es en orden. Beseder è in ordine. Todo en orden. Tutto in ordine. Si no estoy todo en orden, Se non sono tutto in es ordine, imposible que yo pueda tener paz. è impossibile che io possa avere pace. Fíjense cómo en este idioma de la Biblia Rendetevi conto come in questa lingua se relaciona el orden con la paz, si mette in relazione l'ordine e la el pace, equilibrio interior de la persona l'equilibrio interiore della persona con la bendición, con la prosperidad y con todo área de la vida. con la benedizione, con la prosperità e con ogni area della vita. Por eso creo que es muy importante el tema que vamos a tocar en esta noche, È per questo molto importante l'argomento di cui parleremo questa sera, el orden. l'ordine. Vamos a Primera de Corintios, por favor. Andiamo in Prima di Corinzi, Capítulo 12, capitolo 12, a partir del versículo 27. dal versetto 27. Lo ideal sería que ustedes hoy pudieran leer todo el capítulo, por favor. L'ideale sarebbe che voi possiate O leggere mañana. tutto il capitolo, o domani. Pero solamente vamos a leer los últimos 5 versículos, ¿sí? Leggeremo solo gli ultimi 5 versetti. Ok, adelante, Sharon. Y gracias por ayudarme a que me entiendan. De nada. Si hay algún éxito en el mensaje, se lo deben a ella. Se il messaggio è successo, grazie, vabbè. Si hay algún fracaso, me lo mete la culpa a mí. Va bene così. Dal versetto 27. Or voi siete il corpo di Cristo e sue membra, ciascuno per parte sua. E Dio ne ha costituiti alcuni nella Chiesa, in primo luogo come apostoli, in secondo luogo come profeti, in terzo luogo come dottori. Poi ha ordinato le opere potenti, quindi i doni di guarigione, i doni di assistenza, di governo e le diversità di lingue. Sono forse tutti apostoli? Tutti profeti? Tutti dottori? Hanno tutti il dono di opere potenti? Hanno tutti i doni di guarigione? Parlano tutti in altre lingue? Interpretano tutti? Desde el principio de la Biblia hasta el final, Dal principio della Bibbia fino alla fine observamos una característica que forma parte de la esencia de Dios. osserviamo una caratteristica che fa parte dell'essenza di Dio. Y es que todo lo que hace, lo hace en orden. È che tutto ciò che fa lo fa in Cuando uno ordine. empieza a leer Génesis capítulo 1 Quando iniziamo a leggere Genesi capitolo y 1 te encuentras un mundo caótico, e troviamo un mondo in caos, Dios con el poder de su palabra, Dio con il potere della sua parola realmente lo que está haciendo más que crear es ordenar. in realtà più che creare, ciò che sta facendo è ordinare, Separa las cosas, separa le pone cose, cada cosa en su sitio, mette ogni cosa al suo posto, da órdenes a los animales, dà ordini agli animali, establece leyes para la naturaleza. stabilisce delle leggi per la natura Y realmente en el fondo e in realtà in lo fondo que estamos viendo es una expresión ciò che stiamo vedendo è de la un'espressione esencia del Creador. dell'essenza del Que creatore, Dios es un Dios de orden. che Dio è un Dio di Y ordine. desde el primer libro de la Biblia, E dal primo libro della Bibbia, viendo uno por uno, andando avanti uno per uno, te das cuenta que Dios siempre se mueve en el orden. ti rendi conto che Dio si muove sempre
vivere in el ordine. caos, la anarquía, el desorden, Il caos, l'anarchia e il disordine nunca forma parte del mover de nuestro Dios. non fanno mai parte del muovere di Dio. En cierto sentido, uno puede reconocer In un certo senso uno può riconoscere si algo es de Dios o no es de Dios se qualcosa è di Dio o non è da Dio por lo que produce esa obra. per ciò che produce quell'opera. Hay orden, C'è un hay ordine, decencia, c'è hay l'essenza, armonía, hay equilibrio, c'è armonia, c'è hay equilibrio, justicia. c'è giustizia, Ahí está Dios. lì c'è Dio. Donde no existen estos parámetros, Dove non ci sono questi parametri, Dios no está. Dio non Te c'è, lo puedo asegurar. te lo posso assicurare. Cuando Dios le da órdenes a su siervo Moisés Quando Dio dà ordine al suo servo y Mosè le muestra el diseño de la construcción del tabernáculo, e gli fa vedere il disegno della costruzione del que no tabernacolo, era otra cosa más que un templo portátil, che non era nient'altro che un tempio con portatile, todo su mobiliario interno y externo, con tutti i pezzi interni ed esterni, uno encuentra que Dios le da un orden a Moisés, uno vede che Dio dà un ordine a Mosè, unas medidas, delle misure, unos colores, dei colori, unos materiales, del materiale, para que en todo lo que se haga en el tabernáculo affinché tutto ciò che viene fatto nel tabernacolo uno pueda ver orden y armonía. uno possa vedere ordine e armonia. No se podía poner el mobiliario en cualquier parte, Non si potevano mettere i pezzi in qualsiasi punto. ni siquiera las 12 tribus de Israel Neanche le 12 tribù di Israele podían acampar donde les diera la gana. potevano accampare dove avevano voglia. No podía decir hoy la tribu de Judá, por ejemplo, Non potevano dire per dire oggi la tribù di Giuda. bueno, estamos en un lugar donde hay mucha sombra o mucho frío. Allora qua c'è troppa ombra o troppo freddo. Yo hoy quiero acampar en la otra parte del Io campamento. voglio andare dall'altra parte del campamento. Sino que cada tribu tenía siempre su mismo lugar para acampar. Ma ogni tribù aveva il suo luogo dove accampare. Los sacrificios que se presentaban I sacrifici che si presentavano tenían que ser hechos con un orden previamente establecido por Dios. dovevano avere un ordine prestabilito da Dio. Los sacerdotes I sacerdoti tenían un turno, un orden a la hora de ministrar. avevano dei turni e ordine per ministrare. Porque en cierto sentido el tabernáculo era Perché in un certo senso il tabernacolo era un botón de muestra un punto per far vedere de la esencia de Dios, que es el orden. dell'essenza di Dio, che è l'ordine. Cuando logran entrar en Canaán, en la tierra prometida, Quando dovevano entrare nella terra di Canaan, la terra promessa, aunque durante algún tiempo el tabernáculo se usó, anche se durante un periodo si usò il tabernacolo, llegó un momento en el que se construye un edificio permanente, c'è stato un momento dove si costruì un edificio permanente, el famoso templo de Jerusalén, il famoso Tempio di Gerusalemme, construido por el rey Salomón, hijo de David. costruito per il re Salomone. Su padre le había dado unas normas muy estrictas Suo padre gli aveva dato delle regole molto precise para que los porteros, affinché chi stava alla porta, los cantores, i cantori, los levitas, i levita, los i leviti, sacerdotes, i sacerdoti, trabajaran siempre bajo un orden de potessero Dios. lavorare sempre sotto un ordine, sotto La, l'ordine di la Dio. mayoría de los sacerdotes vivían a 35 kilómetros de distancia La de maggior parte Jerusalén, dei sacerdoti vivevano a 35 km di distanza da en una Gerusalemme, ciudad llamada Jericó, in una città chiamata Gerico, y ellos subían a Jerusalén una semana al mes, e loro salivano a Gerusalemme una settimana al mese, ministraban en Jerusalén en el templo, ministravano in Gerusalemme nel Tempio, volvían a casa tornavano a casa y subía otra tanda de sacerdotes. e allora un altro gruppo di sacerdoti saliva. Es decir, que no se movían por emociones, Vuol dire che non si muovevano per o por emozioni sentimiento, o per sentimenti o por competencia entre ellos. o perché Competizione. per competizione tra di Sino loro. que había un orden claramente establecido Ma c'era un ordine prestabilito y se tenía que respetar a rajatabla. e si doveva rispettare al minimo. Así que no hay nada donde veamos a Dios Quindi non c'è niente laddove noi vediamo Dio donde impere el caos y la anarquía. dove possa regnare il caos e l'anarchia. Cuando encontramos en la Biblia los principios para la familia, Quando noi troviamo nella Bibbia i principi per la para el famiglia, bienestar de la per il familia, benessere della famiglia, encontramos que Dios establece un rol, una función para cada miembro de la troviamo familia. che Dio ha stabilito un ruolo per ogni membro della famiglia. Los padres, I genitori, las madres, los hijos, etcétera,
I genitori, i padri, le madri, le figlie, un eccetera. orden. C'è un ordine, unos principios. ci sono dei principi. Todo el mundo tiene que saber hasta dónde puede llegar y hasta dónde no debe de llegar. Tutti devono sapere fino dove devono arrivare e dove non devono El arrivare. problema surge muchas veces Il problema esce dove? cuando cada uno quiere hacer lo que le da la gana. Quando uno vuole fare quello che gli Y pare se rompe el orden, se rompe la armonía, e si spezza l'armonia e l'ordine, reina el caos, regna il caos, reinan las tinieblas regnano le y el tenebre Espíritu de Dios se aparta. e lo Spirito di Dio si allontana. Si observamos las iglesias hoy en día, Se noi osserviamo le chiese oggigiorno, ¿cuál es el origen de la mayoría de los problemas? qual è l'origine della maggior parte dei problemi? Realmente no son tanto problemas de tipo doctrinal, aunque pueden haber casos. In realtà non sono tanto i problemi dottrinali, anche se ci sono casi. Fundamentalmente son problemas de orden. In realtà sono problemi di ordine. Anoche hablábamos acerca de respetar los tiempos. Ieri sera abbiamo parlato riguardo l'aspettare i tempi. Que una cosa es el tiempo, digamos, en esa línea recta que llamábamos cronos. Una cosa è il tempo chiamato Cronos in una linea retta Y otra cosa es el tiempo de Dios en el tiempo, el kairos de Dios. e un'altra cosa è il tempo di Dio nel tempo che è il Kairos, Donde Él le dice a cada uno lo que tiene que hacer según el momento en el que se encuentre de la vida. dove lui dice ad ognuno che cosa fare secondo il tempo dove si trova nella vita. El autor de la Biblia que más profundamente desarrolla este concepto del È orden, l'autore della Bibbia che sviluppa più profondamente sopra l'ordine, sin riguardo lugar, l'ordine, sin lugar a dudas, es el apóstol Pablo. senza dubbio è l'Apostolo Paolo. Él dice, por ejemplo, Lui dice per esempio que hay un personaje que realmente en el fondo es un esclavo, che c'è un personaggio che in fondo è uno schiavo, que en el griego es un pedagogo, che in greco è un pedagogo, pero que se traduce en la Biblia nuestra por la palabra ayo, ma che nella Bibbia nostra si traduce como maestro, un un insegnante, enseñante, que es el que instruye al futuro heredero. che è colui che istruisce al futuro erede. Y hay un momento en el que el esclavo culto, sabio, E c'è un momento dove lo schiavo colto, saggio, está por encima del heredero. è sopra l'erede, Pero cuando el heredero recibe todo el conocimiento de su maestro ma quando l'erede riceve tutta la conoscenza dal maestro y ya tiene la mayoría de edad e ha già una certa età y ya ha tomado posesión de la herencia, e ha potuto prendere l'eredità, el papel del ayo o del enseñante pasa a un segundo plano. il ruolo dell'insegnante va in un secondo Y piano. vemos el orden, E vediamo l'ordine, lo vimos en Juan el Bautista y en la figura de Jesús. l'abbiamo visto in Giovanni il Battista e in Gesù. Había un momento que el protagonista de la historia era Juan el Bautista. C'è un momento dove il protagonista della storia era Giovanni il Battista, Fue el precursor, el que preparó el terreno para el ma Mesías. era il precursore, colui che ha preparato il terreno, il cammino del Messia. Pero hay un momento en el que la gente se va detrás del Mesías, detrás de Jesús, Ma ad un certo punto la gente va dietro il Messia, dietro Gesù, y Juan el Bautista comienza a perder protagonismo. e Giovanni il Battista inizia a perdere il ruolo da protagonista. ¿Cómo nos sentiríamos si cada vez fuéramos menos protagonistas? Come ci sentiremmo se ogni volta saremmo meno protagonisti? ¿Estamos preparados para que alguien nos supere? Siamo preparati perché qualcuno ci ¿O superi? queremos siempre estar en primera línea y ser el protagonista de todo? O vogliamo sempre essere in prima linea ed essere protagonisti di ogni cosa? Algunos le preguntaron a Juan el Bautista, Qualcuno ha chiesto a Giovanni Battista: oye, ¿dónde están tu gente? dove sono i tuoi? ¿Dónde están tus discípulos? Dove sono i tuoi discepoli? ¿Te has quedado solo? Sei rimasto da solo? Y encima encarcelado y condenado casi a muerte. E in più incarcerato quasi quasi alla morte? La respuesta de Juan fue muy interesante y muy profunda. La risposta di Giovanni fu molto interessante e molto profonda. Es necesario, È es necessario, imprescindible è imprescindibile que a mí se me vea cada vez menos, che a me si veda sempre di meno, que pase casi desapercibido, che quasi quasi non mi vedano, pero que lo vean y lo sigan a él. ma che lo vedano e lo seguano a lui. Es muy fácil leer esto en la Biblia, È molto facile leggere questo nella pero Bibbia, cuando te afecta a ti en tu propia carne, ma quando ti tocca nella carne, esas áreas que yo llamo no crucificadas, quelle aree che io chiamo non crocifisse, esas áreas no rendidas al señorío de Cristo, quelle aree non arrese al governo del que Signore, es lo que se terminan convirtiendo en las fortalezas de las cuales habla Pablo en Corintio, che sono quelle che poi si convertono in fortezze delle quali poi parla l'Apostolo Paolo nella lettera ai Corinzi. fortalezas donde se oculta el ego del ser humano. Fortezze dove si nasconde l'ego dell'essere umano. Cuando llega el momento de la verdad,
Quando arriva il momento della verità, ¿quién es el que se va a ver y el que no se va a ver? chi è colui che si vedrà e colui che non si vedrà? ¿Quién es el que saldrá en la fotografía y a quién le dirán apártate que no tienes que salir tú ahora? Chi uscirà nelle fotografie e chi dirà fatti più in là che Es non cuando ti si se va, deve vedere. se va a demostrar la realidad de tu madurez o de tu inmadurez como creyente. È lì che si vedrà la tua maturità da credente o la tua immaturità. Porque nuestra conducta en la iglesia sobre todo, Perché la nostra condotta nella Chiesa soprattutto, y por supuesto también fuera de la iglesia, ed è chiaro anche fuori dalla Chiesa, es el reflejo externo è il riflesso esteriore de nuestro desorden o de nuestro orden interno. del nostro ordine o disordine Voy interiore. a volver a repetir esto, Voglio ripeterlo, porque sería una pena que pase así a otra frase y nos olvidemos de lo que acabo de decir. perché sarebbe un peccato andare avanti e dimenticarci di questo. Nuestra forma de comportarnos en lo exterior, Il nostro modo di comportarci esteriormente, tanto en lo público como en lo privado, così pubblicamente o privatamente, es el reflejo externo è il riflesso de esteriore mi orden o desorden interno. del mio ordine o disordine Por interiore. eso es que no hay nada más ridículo y absurdo Per questo che non c'è niente di più ridicolo o d'assurdo que cuando mi vida está en un desorden constante y permanente, che quando la mia vita è costantemente disordinata, yo caiga en la trampa y en el error io possa cadere nella trappola e de nell'errore pensar que por cambiar de ciudad di pensare che cambiando città o de denominación o di denominazione, O di assemblea iglesia, o chiesa o de cualquier otra cosa, o di qualsiasi cosa, mi desorden interno il mio disordine que interiore produce siempre insatisfacción che espiritual produrrà sempre insoddisfazione spirituale se va a solucionar inmediatamente. si risolverà immediatamente. Al contrario, queridos hermanos, Al contrario, cari se fratelli, potencia cada vez más el desorden. si potenzia sempre di più il Y disordine. si hay algo que aparta la bendición de Dios de un hombre, E se c'è qualcosa che dall'uomo allontana la benedizione di Dio, sin lugar a duda es vivir fuera del orden establecido por el Señor. senza dubbio è vivere al di fuori dell'ordine stabilito da Dio. Nunca he conocido a nadie, Non ho mai conosciuto nessuno, y llevo ya este año, en el mes de mayo, cumpliré 38 años sirviendo a Dios a tiempo completo. e a maggio sono 38 anni che servo il Signore a tempo pieno. Nunca he conocido a nadie que por mantener su vida de desorden Non ho mai conosciuto nessuno che mantenendo la sua vita in disordine vaya de gloria en gloria, de victoria en victoria y de bendición en bendición. vada Ni di uno. gloria in gloria, di vittoria in vittoria, di benedizione in benedizione. Mai. Al principio sí, Al principio sì, porque hay una falsa sensación de seguridad perché c'è una falsa sensazione di sicurezza que la produce el diablo che la produce il diavolo para inflarte tu ego per gonfiare il tuo y ego para creer que ahora sí, por fin, e ahora per sí. credere che adesso sì, Pero tarde o temprano ma prima o poi se acaba el sueño, finisce questo sogno, se rompe el juguete, si rompe il giocattolo vuelves a encontrarte en el mismo punto de partida de siempre. e ti ritrovi nello stesso punto di partenza di Por sempre. eso les digo algo, hermano. Per questo vi dico una Podemos cosa, saber mucho de la Biblia. possiamo sapere Y molto podemos riguardo la Bibbia, predicar y cantar y lo que ustedes possiamo quieran. predicare, cantare e ciò che voi volete, Pero si nuestra vida, nuestra relación con el Señor ma se la nostra vita e la nostra relazione con Dio no es una vida ordenada bíblicamente, non è una vita ordinata biblicamente, no vamos a crecer ni vamos a ser un canal de bendición para nadie. non potremmo crescere e neanche essere un canale di benedizione per qualcuno. Seremos una bomba. Saremmo una bomba. Haremos daño queriendo o sin querer. Faremo del male volendo o senza volere. Así que espero que en esta noche todos y cada uno de nosotros Così spero che questa sera tutti ed ognuno di noi optemos por tener una vida en orden delante del Señor. possiamo optare per avere una vita in ordine davanti a Dio. Lo que me preocupa de mucha gente Ciò che mi preoccupa di molte es que persone se acostumbraron o se siguen acostumbrando è che si abituano e si continuano ad abituare a vivir en el desorden. a vivere nel disordine. Uno a veces ha tenido, me imagino que muchos de ustedes también, Immagino che qualcuno e anche qualcuno di voi hemos llegado a lo mejor a alguna casa o a algún sitio è capitato che siamo arrivati in una casa o in qualche y luogo hemos visto un desorden en esa casa, en ese lugar. e abbiamo visto un disordine in quella casa, in quel luogo, Todo sucio, todo tirado, un desorden por todas tutto partes. sporco, tutto in disordine in ogni dove. Y uno dice, pero ¿cómo pueden vivir así? E uno dice, ma come fai a vivere così? Viven peor que animales. Vivi peggio di un animale. Para ellos es normal.
Per loro è Tú normale. te sientes mal, Tu ti senti male, pero no se dan cuenta que huele mal. ma non ti rendi conto che puzza. Creo que hay un síndrome, el síndrome de Diógenes, creo que se llama. Una sindrome di Diógenes. Diogene. Son esa gente que acumulan y acumulan cosas y basura Quelle en las persone che casas. accumulano cose, spazzatura nella propria casa. Eso es en España, aquí en Italia no hay No, ninguno. sí, c'è. Ah, también en Europa. Ai ai. Y cuando Accumulatori seriali. Accumulatori seriali. Cuando entran las cámaras, por ejemplo, de televisión a esas casas, E in queste case quando entrano le webcam es terrible. è terribile. Excrementos de animales, de gente, de todo. Sono escrementi di animali, di persone, di tutto. Basura, animales muertos. Spazzatura, animali morti. Ropa, chatarra por todos lados. Vestiti e stracci Se dovunque. lleva 40 años viviendo así. E sono 40 anni che vive così. Y uno se queda sorprendido diciendo, pero ¿cómo ha podido esta persona vivir tranquilo E así? tu rimani sorpreso e dici, ma come fa sta persona ad aver vissuto così? Porque se acostumbró È perché si è a una abituato vida de desorden. ad una vita Y lo que disordinata. para ti es un escándalo o algo sorprendente, E ciò che per te è scandaloso e sorprendente, para él o para ella es su vida, ¿no? per lui e per lei è la sua vita. Pero no È solamente normale. pasa en los aspectos físicos, Ma non solo succede fisicamente, pasa también en la vida espiritual. succede anche nella vita Hay spirituale. gente que espiritualmente son desordenados desde que se levantan hasta que se Ci acuestan. sono persone che spiritualmente sono disordinate da quando si alzano a quando vanno a Y dormire. para ellos es normal. E per loro è Y normale. cuando le dice, oye, ponte en orden, E tío. quando tu dici, ehi, mettiti in ordine, Oye, arregla tu habitación, arréglate un poco personalmente. metti in ordine la tua casa, mettiti in ordine. Ten una disciplina de estudio de la palabra, de Ti do una- oración, de comunión. Ti do una disciplina della parola, di relazione, di comunione. La carne se siente ofendida, parece que le estás atacando a él y no es a él, es a su desorden. E lì la carne si sente offesa, sembra che lo stai attaccando. Pero el desorden forma parte de su personalidad. Ma il disordine fa parte della sua Y a personalità. menos que la persona quiera ser ayudado, E a meno che la persona voglia essere aiutata, prácticamente imposible è praticamente impossibile. ayudar a una persona que se cierra Amen. Aiutare una persona che si chiude y ha hecho del desorden su bandera. e ne ha fatto del suo disordine la sua bandiera. Por eso es que muchas veces el Señor È per questo che molte volte il Signore no obra y bendice más a una persona, non opera e non benedice ad una persona, no porque no quiere, non perché non vuole, sino porque la persona se ha negado a ser tratada por Dios. ma perché la persona si rifiuta a essere trattata da Dio. Y esa es la gran frustración de los que estamos en el ministerio, Questa è la grande frustrazione di noi che siamo nel ministero, que vemos el potencial de muchísima che gente, vediamo il potenziale in molte de persone, jóvenes, di de giovani, familias enteras, di famiglie intere, de muchos hermanos que llevan toda la vida en el di Evangelio, molti muchos años, fratelli che hanno una vita nell'Evangelo, pero que en el fondo no quieren ser cambiados ni ma tratados che, por nadie. ma che in fondo non vogliono essere trattati da nessuno. Y me costó mucho tener que reconocer o asumir E mi è costato molto dover riconoscere que la persona que no quiere cambiar che la persona che non vuole cambiare no va a cambiar aunque hables con él desde por la mañana hasta por la noche. non cambierà neanche se parli dalla mattina alla sera con lui. Pero pongamos dos ejemplos de la Biblia, del ministerio de Jesús, Ma mettiamo due esempi biblici del ministero di Gesù, que nos van a ayudar mucho para que veáis cómo él proyectaba orden en todo lo que hacía. che ci aiuteranno molto a capire per vedere come lui trattava l'ordine. La escena se produce en el desierto de Judea. Ci troviamo nel deserto della Giudea, No hay centros comerciales cercanos. non ci sono vicini centri Y commerciali aunque hubiera posibilidad de comprar alimento, e anche se ci fosse la possibilità di comprare hay un alimenti, problema añadido, c'è un problema in più, que no hay recursos económicos. che non ci sono ricorsi economici. Y en el caso de que hubieran grandes recursos económicos, E anche se ci fossero le possibilità economiche, no servirían de nada non servirebbe a niente, porque no hay un lugar donde comprar alimento. perché non c'è un luogo dove comprare alimenti. Los discípulos le informan al Señor I discepoli informano il Signore de la situación problemática que se avecina, della situazione problematica che si avvicinava, como si él no lo supiera. come se il Signore non lo sapesse. El Señor despide a la gente. Il Signore manda via le persone. Ya la gente ya no da más, están cansados, tienen Le hambre. persone non ce la fanno più, sono stanchi, hanno fame. Y todos somos muy espirituales hasta que tengamos hambre. E tutti siamo molto spirituali fino a che non Yo abbiamo fame. cuando vivíamos en Argentina, Quando vivevamo in Argentina teníamos aquellos cultos eternos que no sabíamos cuándo terminaba aquello. avevamo dei culti eterni che non sapevamo a che ora finissero. Sabíamos cuándo entrábamos, pero no sabíamos cuándo terminaba aquello. Aquello Sapevamo- interminable, ¿no? Sapevamo
avevamo quando entravamo ma non quando uscivamo. Cantaban y cantaban y cantaban. E si cantava e si cantava e si cantava. Por lo menos me pasaba a mí, después a las 3 horas te decían, ahora va a venir el hermano Manuel a predicar la palabra. E dopo 3 ore poi diceva, adesso viene il fratello Emanuele a predicare la Yo parola. tenía la tentación de decirle, Dios, yo me voy, yo estoy hasta el gorro, ya, Io predica tú. ero tentato di no, me ne vado, rimani tu. Ni el predicador ya tenía ganas de E anche il predicar. predicatore aveva voglia di rimanere. Yo muchas veces le decía, pero ustedes tienen ganas de escucharme predicar a mí ahora, después de 4 horas el paliza este que estaba aquí. E io tante volte dicevo, ma ancora avete voglia di ascoltarmi? Bueno, pues, éramos muy espirituales en el culto, Allora noi eravamo molto spirituali nel culto, pero después del culto, ma dopo il culto todos tutti terminábamos en la carne. eravamo carnali, Todos. tutti. Había un quincho detrás de la iglesia, una parrilla de esa, C'era griglia. una griglia y dietro la chiesa hacían unos asados espectaculares, e facevamo delle grigliate spettacolari que decir que si el asado, que si el vacío, que si el choripán, que si esto. e preparavamo tutta la carne Terminamos todo en la carne. e finivamo proprio nella carne. Yo iba por este camino, no sé por qué camino iban ustedes, nosotros que Io estamos andavo, empezando. verso questo cammino. Señor, le dicen al Señor, Señor, despide a la gente antes de que esto se vaya de nuestro control. E dissero al Signore, Signore, manda via le persone prima di perdere il controllo. Y el Señor le dice, yo les voy a enseñar cómo trabajar E il Signore disse, io vi insegnerò come lavorare con situaciones difíciles. con situazioni difficili. En otras palabras, In altre les parole, voy a enseñar a trabajar bajo presión, io vi insegnerò a lavorare sotto que es lo pressione, que mucha gente no sabe ni quiere aprender. che è ciò che molte persone non sanno e non vogliono Sin imparare. recursos, Senza, sin medios, senza ricorsi economici, senza sin mezzi, ninguna posibilidad de éxito, senza nessuna possibilità con la di presión de successo, una masa que te va a comer a ti como no lo debes de comer. con la pressione di una massa che quasi quasi ti mangia, Yo les voy a enseñar cómo tratar con estas situaciones. io vi insegnerò come Avversas. trattare con queste situazioni avverse. Primeramente, vamos a analizar la situación, Prima di tutto analizziamo la situazione, que es uno de los grandes problemas de nosotros como cristianos. che è uno dei più grandi problemi come credenti. Vamos a sentarnos, Ci sediamo, reconocemos que hay una situación complicada, riconosciamo che c'è una situazione complicata, que se nos ha ido de las manos algunas cosas, che ci è scivolato dalle mani alcune cose, pero tenemos al Señor con nosotros. ma abbiamo il Signore con noi, Él no se ha ido ni se irá nunca. Lui non se n'è andato e non se ne andrà El mai. Señor dijo, siéntense. Il Signore disse, Siéntenle a la sedetevi. gente en pequeños grupos, dice Lucas, de 50 en 50. E Luca dice, fate sedere le persone in gruppi da 50 in 50. Vamos a relajarnos un poco. Adesso ci rilassiamo un attimo. Tenía un amigo que hace años me decía, Io avevo un amico che anni fa mi diceva, hay dos momentos en la vida que nunca se tienen que tomar decisiones. ci sono 2 momenti nella vita dove non prendere mai decisioni. Uno es cuando estás enfadado Uno è quando sei arrabbiato y otro es cuando estás desanimado. e uno è quando sei scoraggiato. Cualquier decisión que tomes en medio de un calentón, de un enfado Qualsiasi decisione che tu prendi in mezzo a un'arrabbiatura o de un momento de desánimo, de hartura que no aguanto más, o in un momento dove non ce la fai più e sei scoraggiato, todo lo que hagas y digas lo vas a hacer mal. tutto ciò che farai e dirai lo farai Y este male. hermano me decía, E questo fratello mi diceva, Manuel, Manuele, cuenta hasta 10. conta fino a 10. Aprendí a contar hasta 100, Ho imparato a contare fino a 100, porque el 10 se me quedaba corto. perché 10 era poco. Sí, yo decía, voy por el 59, aguanta. E gli aguanta. dicevo, 1, 2, 59, aspetta, Es decir, aspetta. vamos a aprender a esperar. Ciò vuol dire impariamo ad aspettare. Antes de tomar una decisión rápida y equivocada, Prima di prendere una decisione rapidamente e sbagliata, siéntense todos sedetevi y tutti dejemos que el Señor hable e lasciamo, nos diga qué hacemos. che il Signore parli e ci dica cosa fare. Le dicen al Señor, E dissero al Signore, hemos encontrado a alguien que tiene unos poquitos panes y peces. abbiamo trovato qualcuno che ha sono pochi, ma un po' di pane e di pesci. Ah, ahora te das cuenta que hay un niño con panes y peces. Antes no veías nada. Adesso ti sei reso conto che c'è un ragazzo con dei pani e dei pesci e prima non vedevi Antes me niente. dijiste que ni con 300 denarios solucionábamos el problema. Prima mi dicevi che neanche con 300 denari potevi risolvere il ¿Te problema. das cuenta cuando se sentaron y comenzaron a contar hasta 10? Ti rendi conto che quando si sono seduti hanno iniziato a contare fino a 10? Que ahora comienzan a ver un pequeño rayo de luz. Che adesso iniziano a vedere uno spiraglio di luce? Hay un niño por aquí cerca C'è un ragazzo qua vicino que nos hemos dado cuenta que lleva una bolsita che ci si è resi conto che ha una sacca con unos cuantos panes y peces. con alcuni pani e pesci. Pero, ¿qué es esto para tanta necesidad? Ma cos'è questo per così tanta Y hay un necessità? cambio de actitud.
Allora lì c'è un cambiamento Que dije d'attitudine, ayer en el mensaje, che ho detto ieri nel la messaggio, actitud marca la diferencia. che l'attitudine marca la differenza. Había una mala actitud, C'era una cattiva había attitudine, nerviosismo, c'era nervosismo, había preocupación, c'era preoccupazione, había digamos una situación de sí, ¿qué hacemos? Que no sabemos qué hacer. c'era una situazione dove dici che facciamo, non so cosa fare. Se podían haber perdido de ver uno de los más grandes milagros de Cristo. Potevano perdersi uno dei più grandi miracoli di Cristo. Habían visto paralíticos caminar, Avevano visto paralitici habían camminare, visto ciegos ver, avevano visto ciechi habían vedere, visto un montón de milagros, avevano visto tantissimi pero miracoli, nunca habían visto un milagro ma mai avevano visto un de miracolo multiplicación de comida. di moltiplicazioni di cibo. Si los despedimos, Se li mandiamo via esto simplemente es una oportunidad desperdiciada. è solo un'opportunità che perdi, Y es en estos momentos difíciles, ed è in questi momenti difficili, cuando estamos a punto de ver algo nuevo. quando noi siamo lì per vedere qualcosa di nuovo, Y esto nos tiene que animar a todos. e quello ci deve incoraggiare a tutti. Es en situaciones donde ya vemos todo negro, todo È difícil, proprio in quelle situazioni dove noi vediamo tutto nero e difficile, donde Dios nos dice, dove Dio yo dice: estoy bajo el control. io ho tutto il Hay controllo. dos tipos de personas en las iglesias, yo últimamente veo mucho esto. Ultimamente vedo due tipi di persone nelle chiese, Cristianos evangélicos, di cristiani evangelici, gente que dicen, gente che dice: bueno, Dios nos creó, ok, Dio ci ha creato, ha hecho el universo, nos creó a ha nosotros, fatto etc. l'universo, ci ha creato a noi, Le dio una serie de leyes a la naturaleza, ha dato una serie di leggi per la natura, se lavó las manos y dice, ay, te buscas la vida, ahora tú adelante. e poi si è lavato le mani e ha detto: adesso te la vedi tu. Hay mucha gente que dice, no molestemos a Dios por pedir comida. C'è molta gente che dice: ma non infastidiamo il Signore dicendo chiediamo No cibo, molestemos al Señor por un dolor de cabeza. non infastidiamo il Signore per un dolore alla testa. Pero sin embargo hay otras personas que creemos Ma ci sono altre persone le quali que crediamo Dios no se ha lavado las manos de nada, che Dio non si è lavato le mani per niente, sino que Él está muy interesado en el más mínimo detalle de nuestras vidas. ma Lui è molto interessato nei dettagli della nostra En ese vita, dolor que te atormenta, in quel dolore che ti en tormenta, ese marido que no te habla, in quel marito che non ti en parla, ese trabajo que has perdido, per quel lavoro che hai perso, etcétera, etcétera. eccetera, eccetera. Entonces vamos a parar y esperar en Dios. Allora dobbiamo aspettare e confidare in Dio. Y cuando se produce un ambiente de orden y de armonía y de paz y de serenidad, E quando si produce un momento, un tempo di armonia, di serenità e di es pace, cuando el Señor dice que bendice los panes y los peces y los multiplica. è lì che il Signore allora dice che li benedice moltiplicando i pani ed i pesci. Los panes y los peces estaban, I pani e i pesci c'erano, pero sin la bendición. ma senza la benedizione. ¿Por qué no estaba antes la bendición? Perché non c'era prima la Porque el benedizione? ambiente no era el propicio para atraer la bendición del Perché cielo. l'ambiente non era propizio per attrarre la benedizione di Dio. Todo lo que la iglesia necesita y nuestras vidas necesitan lo tenemos. Tutto ciò che la Chiesa ha bisogno, le nostre vite hanno bisogno, ce l'abbiamo. Y entonces, ¿por qué no fluye la bendición? E allora perché non scorre la benedizione? Porque el ambiente Perché es l'ambiente lo que atrae o aparta o aleja la bendición de Dios. è ciò che può attrarre o mandar via la benedizione Ahora di que hay Dio. un ambiente de quietud, Adesso che c'è un ambiente di quiete, Él bendice los alimentos, Lui benedice gli los alimenti, parte li spezza y se produce el milagro. e si produce il miracolo. ¿Te das cuenta? Ti rendi conto? El orden L'ordine atrajo la bendición de Dios. ha attratto la benedizione da El Dio. orden hizo que el Señor actuara a favor de miles de personas. L'ordine ha fatto che il Signore possa operare per migliaia di Y persone descubrieron un aspecto nuevo de Jesús. e hanno scoperto un nuovo aspetto di Gesù, Que no solamente el Señor controla el tiempo y el espacio, che Dio non soltanto controlla il tempo e lo y no spazio solamente es el Señor de la calidad, e non è solo il Signore della carità, sino que también el Señor es el Señor de la cantidad. ma il Signore è anche il Signore della Y quantità, con lo poco hace mucho. e col poco fa molto. ¿Te das cuenta? Ti rendi conto? Cuando el Señor Jesucristo resucitó, Quando il Signore Gesù è risuscitato, los detalles que encontramos en Juan son muy interesantes. i dettagli che noi troviamo in Giovanni sono molto Porque cuando una interessanti. mujer va y les da el anuncio a los apóstoles de que el Perché- Señor ha resucitado, Quando una donna va e annuncia agli apostoli che Gesù è risuscitato, según los evangelios, secondo i Vangeli, solamente dos solo due fueron corriendo al sepulcro. furono correndo al ¿Por qué no sepolcro. fueron todos? Perché non sono andati Guarda, non lo so. tutti?
No lo sé. Non lo so. Pero solamente dos se interesaron por esa buena nueva que habían oído. Ma solo in due si sono interessati per questa notizia che avevano ricevuto. Dice que Juan salió corriendo primero, Ha detto che Giovanni è uscito correndo per primo. llegó a la puerta del sepulcro, pero no entró. È arrivato all'ingresso del sepolcro, ma non entrò. Pero Pedro entró después de Juan, Ma Pietro entrò dopo Giovanni y literalmente San Juan dice, e letteralmente Giovanni dice: entró, entrò, vio vide y creyó. e credette. Entró, Entrò, vio y creyó. vide e credette. Son tres verbos muy importantes, ¿eh? Sono tre verbi molto importanti. Lo de entrar lo entendemos. Entrare l'abbiamo capito. Vio que vio. E vide che cosa? Y lo que vio, ¿por qué le hizo creer? E ciò che ha visto perché l'ha fatto credere? Yo veo una tumba vacía y no me inspira a creer en nada. Io vedo una tomba vuota e non mi ispira a credere in niente. Pero es que realmente la tumba no estaba vacía de todo. È che in realtà la tomba non era vuota del tutto. No estaba el Señor. Non c'era il Signore, Pero lo que había envuelto el cuerpo del Señor sí se encontraba allí. ma ciò che avvolgeva il corpo del Signore era lì. Dice que estaba esas sábanas, esas envolturas, Dice che c'era quelle lenzuola lo que le habían puesto en la cabeza. che l'avevano messo in testa. Y cuando Pedro entró, E quando Pietro entrò, él no vio como el cuarto de muchos adolescentes hoy en día, non ha visto come la camera di molti adolescenti que es como oggigiorno, la cueva de Alibaba y los 40 ladrones, che è come la grotta di Alibaba e i 40 que te ladroni, puedes encontrar cualquier cosa che puoi perdida trovare hace 30 generaciones qualsiasi atrás. cosa di generazioni e generazioni. Te encuentras aquel perrito que desapareció hace 20 años. Trovi il cane sparito 20 anni fa, Te encuentras a la abuela, la dentadura dentro del armario. la dentiera della nonna dentro Y l'armadio un montón de e cosas. tante altre cose. Sino que cuando Pedro entró al Ma sepulcro, quando Pietro entrò nel sepolcro, vio orden. vide Dice ordine. que vio los lienzos puestos allí Dice che vide le lenzuola messe y lì el sudario en otro lugar bien dobladito, bien colocado. e il sudario in un altro luogo piegato e ordinato. Pedro dijo, aquí estuvo mi Señor. E Pietro disse: qui è stato il mio Signore. Porque mi Señor, Perché il mio Signore, estando presente o ausente, stando presente o el assente, sello de identidad de mi Señor il sigillo d'identità del mio es Signore el orden. è Por l'ordine. eso entró, vio y creyó. È per questo che entrò, vide e credette. Dale un aplauso al Señor. Dale un applauso al Aleluya. Signore. Dios es bueno. Dio è buono. Amén. ¿Se acuerdan del profeta Elías? Vi ricordate del profeta Elia? Llega un momento en el que dice, Arriva un momento in cui dice: mira, si Baal es el Dios que ustedes han elegido para adorarlo, se Baal è il Dio che voi avete eletto per adorare, y en el fondo es el verdadero, pues ya está, adórenlo y punto. e se in fondo è quello vero, adoratelo. Pero el problema es que estáis claudicando, está dividido vuestro corazón. Ma il problema è che il vostro cuore è diviso. Adoráis a Baal y adoráis a mi Dios, y esto no puede seguir así. Adorate a Baale, adorate il mio Dio, e questo non può essere così. Así como vimos en el milagro anterior el orden y la Sí. organización interna, Così come abbiamo visto nel miracolo precedente l'ordine e l'organizzazione, dicho sea de paso, ¿cuántos milagros veríamos si fuéramos más organizados? e chiaramente quanti miracoli noi potremmo vedere se fossimo ordinati. Ahora en este milagro Adesso in questo miracolo vamos a ver cómo hay una preparación previa a la intervención de Dios. vediamo come c'è una preparazione per l'intervento di Dio. Primero, lo que hace Elías es crear una expectativa. La prima cosa che fa Elia è creare Oye, un'aspettativa. no hay nada peor que ver a un pueblo creyente que ha perdido la expectativa en el Señor, ¿eh? Non c'è cosa peggiore di vedere un popolo credente che ha perso l'aspettativa per il Signore. Cuando tú ves a un creyente que, bueno, Cuando- todo igual, no hay expectativa, no hay ilusión, hijo. Quando tu vedi un credente che non c'è più aspettativa, non lo so, tutto uguale. Cuando pierdes la ilusión por la obra de Dios, el soñar para Dios, E quando caramba, tu perdi i sogni per Dio, il sognare per Dio, eres un muerto viviente. allora tu sei un morto vivente. Conocen la historia del Don Quijote de la Mancha, ¿no? El famoso libro de Cervantes, Se conosci il libro di Don Quixote, ¿sí? Y el gordo de Sancho Panza. vabbè, Sancho Panza. Cuando éramos jóvenes nos parecíamos al Quijote, cuando ya somos mayores somos Sancho Panza, ¿no? Quando eravamo giovani eravamo Don Quixote, e poi da grandi Sancho ¿De Panza. qué murió el Quijote? Di che cosa è morto Don ¿De qué murió Don Quixote? Quijote? Di El che Quijote cosa de è la Mancha. morto? Murió cuando en la cama È morto quando a letto. él reconoce Lui riconosce que todo lo que había soñado durante la vida che tutto ciò che aveva sognato durante la vita era una ilusión. era Él un'illusione. no era nadie.
Lui non era nessuno. No era un caballero andante. Non era un cavaliere. No había una andante. Dulcinea enamorada de él. Non c'era Dulcinea innamorata di lui. No había castillos ni Non c'erano palacios. No había castelli, né nada. palazzi. Eran todos sueños. Era tutto un sogno. Pero aquí hay una lección muy Ma interesante. qua c'è una lezione molto Don interessante. Quijote de la Mancha muere Don Quixote muore en la novela. nella telenovela. No, telenovela no. En la novela, en el libro. Nella storia? Telenovela, ¿no? Nella storia. Digo yo, no sé. ¿Eh? La novela. Nella storia? Telenovela es lo de tu país. No, è in televisione. Cuando Nella storia. cuando él renuncia a sus sueños, Quando lui rinuncia ai suoi sogni, él muere. lui muore. No podemos evidentemente vivir de sueños, Non possiamo vivere di sogni, pero cambiemos la palabra sueño por expectativa. ma cambiamo la parola sogni per aspettative. Tenemos expectativa por las cosas del Señor. Noi abbiamo aspettative per le cose del Signore. Hace años le dije al Señor, Anni fa ho detto al el Signore, día que yo no disfrute predicando, il giorno che io non gioisco el día que yo no predicando, disfrute sirviendo a ti, Señor, il giorno che io non gioisco sino que servendo a me te haya convertido en una especie de profesional, de máquina, e mi sia convertito in una macchina, llévame contigo, Señor. portami via. Yo tengo que disfrutar hasta de colocando la silla antes de un culto. Io devo gioire anche di mettere le sedie in un Tengo culto. que disfrutar de todo lo que haga para ti, Señor. Io devo gioire di ogni cosa che io faccio per te. Entonces Elías lo que hace es que crea una expectativa. Allora Elia ciò che fa è creare Pero hay un'aspettativa. algo que está desordenado, está abandonado. Ma c'è qualcosa che è in disordine e El abbandonato. abandono llevó al desorden. E l'abbandono ha portato al El disordine. altar del sacrificio estaba, dice la versión en español, arruinado, abandonado. L'altare del sacrificio era rovinato e abbandonato. Él sabía perfectamente que el milagro se iba a producir. Lui sapeva perfettamente che si sarebbe prodotto il miracolo. Pero había que hacer algo antes, previamente. Ma si doveva fare qualcosa prima, Y era poner en orden el altar del Señor. era mettere in ordine l'altare di Dio. Había que poner cada piedra en su lugar. Bisognava mettere ogni pietra nel suo luogo. Había que cortar la leña, que es un trabajo. Si doveva tagliare la legna, che era un Había que lavoro. hacer una zanja alrededor del altar. Si doveva creare un cortafuego, un foso. ok, una fossa. ¿Sí? Había que cortar el animal. Si doveva tagliare Que l'animale. no está matando una mosca, ¿eh? Non stai uccidendo una Está mosca. matando un buey. Stai uccidendo Hay que trocear al buey. un bue. Un buey, un... Un bue. Un buey, un buey. Un búho, no, un buey. Un bue. Ok. Entonces, hay toda una organización. Quindi c'è tutta un'organizzazione. Tardó más tiempo en organizar todo Ha impiegato più tempo per organizzare tutto que orando al Señor para que hiciera el milagro. che pregando il Signore perché faccia il El miracolo. desequilibrio que se produce en la vida de muchos creyentes es terrible. La mancanza di equilibrio che si produce nella vita di un credente Lo è quieren arreglar incredibile. todo orando. Vogliono risolvere tutto Y venga a orar, pregando. y venga a orar, y E venga a orar. prega, e prega, e prega. Pero no se lava los dientes ni a palos el tío, Ma ¿eh? non ti lavi i denti, ma neanche. No se pone un poco de colonia, ni vamos, ni... Non ti profumi nemmeno. Entonces el tío ora menos Allora ascolta, prega di y meno ordénate un poco más. e mettiti un po' in ordine. Cuando él ordena todo, el altar, Quando lui mette tutto in ordine sull'altare, él clama al Señor, lui clama al Signore y el milagro se produjo. e il miracolo si produce. Yo creo que nuestro Dios exige de nosotros hoy en día una vida de orden. Io credo che il Signore stia esigendo dalle nostre vite ordine. El gran problema es que hay gente que ha vivido toda su vida desde la más tierna infancia en desorden. Io credo che ci sono persone che hanno vissuto dalla loro infanzia in disordine. Pero la mejor oportunidad que Dios te puede dar en la vida Ma l'opportunità migliore che il Signore ti può dare nella para vita poner tu vida en orden per mettere in ordine la tua vita es la iglesia del Señor Jesucristo. è la Chiesa del Signore Gesù. El lugar donde Dios está tratando con tu desorden, con tu vida. È il luogo dove il Signore sta trattando con la tua vita, con Es el taller disordine. donde Dios trata con tu personalidad. È il luogo dove il Signore tratta con la tua Donde personalità. se rompen esas viejas estructuras, ideas y pensamientos Dove si rompono quelle vecchie strutture, idee e pensieri que han creado en ti una forma de ser totalmente opuesta a lo que Dios dice. che hanno creato in te un modo di essere opposto a ciò che il Signore dice. Y a veces nos ponemos un montón de caretas a lo largo de nuestra vida. E ci mettiamo tante facciate con l'andare avanti. La careta del enfado,
la facciata dell'arrabbiatura, la careta de la desobediencia o de la rebeldía. la facciata della disubbidienza e la ribellione, Pero en el fondo hay una raíz. ma in fondo c'è una radice. Eres una persona desordenada de pies a cabeza. Sei una persona disordinata da testa ai piedi. Y ahora da testa ai eres un piedi. cristiano, E adesso sei un credente, lees la Biblia, vienes a la iglesia, leggi la oras, Bibbia, vieni in chiesa, preghi, pero cuando llega el momento de la vida práctica, ma quando arriva il momento nella vita, il momento pratico, vuelves otra vez a reproducir tu naturaleza caída, ritorni a riprodurre la tua natura, porque es imposible mantener el desorden tapado. perché è impossibile mantenere il disordine coperto. Tarde o temprano sale por algún lado. Prima o poi esce da qualche O por parte, los ojos, o dagli o occhi, por la boca, o dalla bocca, o sabe Dios por dónde. o Dio sa da Y dove. la iglesia es un lugar donde Dios nos ha metido a todos nosotros. E la chiesa è il luogo dove il Signore ci ha messo a tutti quanti, Y ninguno somos iguales. e non siamo tutti uguali, Y aquí comenzamos a chocar en una cosa y en otra. e ci scontriamo con una cosa e con Y l'altra. comenzamos a oír cosas que me chocan en mi personalidad. Cominciamo a sentire cose che mi danno fastidio nella mia personalità. Y a veces me dicen que haga cosas que yo nunca en mi vida he hecho ni he aceptado. E a volte mi dicono di fare cose che io non ho mai accettato, che non voglio fare. Pero todo es un trato de Dios para ayudarme a vivir en orden para el Señor. Ma tutto è un trattare con la mia vita per poter ubbidire a Dio. Pero ¿cuál es el gran problema que todos hemos tenido en cierta medida? Ma qual è questo grande problema che tutti abbiamo avuto in un certo senso? Escuchen esto. Ascoltate questo. Que hemos gastado mucho tiempo y energía Che abbiamo speso molto tempo ed energia en potenciar nuestro desorden. nel potenziare il nostro Y disordine. cuando una persona ha gastado mucha energía y tiempo E quando una persona ha investito molte forze e tempo en vivir una vida de desorden y de anarquía, nel vivere una vita in disordine, in anarchia, después te van a faltar las fuerzas y las ganas dopo ti mancheranno le forze e la voglia para poder vivir en orden el resto de tu vida. per poter vivere in ordine il resto della tua Y por eso vita. hay gente que dice, es que no puedo, me cuesta una barbaridad vivir en È orden. per quello che c'è gente che dice non posso, mi costa vivere in Porque ordine. has acostumbrado a tu cuerpo, Perché hai abituato il tuo has corpo, acostumbrado a tus ojos, a tu cerebro, a todo tu ser. hai abituato i tuoi occhi, il tuo cervello, il tuo essere Y has desbordado tanta energía y tantos años en el desorden e hai investito tutta la tua energia nel que disordine ahora te cuesta una barbaridad che adesso ti costa infinitamente aceptar realidades para vivir en orden. accettare realtà per vivere in Pero ordine. queridos hermanos, Ma cari fratelli, aquí estamos todos. qui siamo tutti Y la pregunta es, ¿qué vamos a hacer? e la domanda è cosa faremo? ¿Vamos a rendirnos y tirar la toalla? Ci arrendiamo? ¿Vamos a decir, bueno, somos así? Ci arrendiamo e diciamo vabbè io sono così. En mi familia siempre hemos sido así. Nella mia famiglia siamo sempre stati così. Generación tras generación siempre hemos sido igual. El padre, la mamá, el Genera- abuelo, todo igual. Generazione dopo generazione siamo sempre stati uguali. O No? vamos a rebelarnos en contra de ese modelo antibíblico de vida. O ci ribelliamo a quel modello antibiblico Y della vamos a vita decir, Señor, yo quiero cambiar. e diremo Signore io voglio Y yo quiero cambiare vivir una vida en orden. e voglio vivere una vita in De ordine. ti depende. Dipende da te. No es una decisión que alguien puede tomar por ti. Non è una decisione che qualcuno può prendere per te. No es una decisión colectiva. Non è una decisione Es una collettiva. decisión muy particular y personal. È una decisione personale. Porque hay áreas donde tú tienes que ordenarte en las que yo, gracias a Dios, ya no. Perché sono aree dove tu ti devi mettere in ordine. Grazie a Dio io no. Pero te puedo asegurar que en todos nosotros Però ti posso assicurare che in ognuno di noi todavía hay áreas donde reina el desorden. ancora ci sono aree dove regna il Y disordine. ese es el motivo por el cual el Señor todavía nos tiene en el planeta Tierra. E questo è il motivo per cui il Signore ancora ci tiene qui sulla terra. Porque tenemos todavía muchas arrugas y manchas encima. Perché abbiamo ancora sopra rughe e Y el macchie. Señor está muy interesado E il Signore è molto interessato en cambiar nuestra vida. nel cambiare la nostra vita. Pero yo quiero creer en esta noche Ma io voglio credere questa sera que ustedes también tienen el mismo deseo del Señor che anche voi avete lo stesso desiderio del de vivir Signore una vida en orden di vivere una vita in para ordine su gloria y su honra. per la sua gloria e il suo onore. Para ir terminando, E per concludere, quiero volver a llevarles al pasaje con el que comenzamos el estudio. voglio tornare al passo biblico con il quale abbiamo iniziato. Versículo 28 dice, E il verso 28 dice: Dios puso primeramente, en primer lugar en la iglesia, E Dio ha costituito prima di ogni altra cosa nella Chiesa los apóstoles. gli apostoli. Pero aquí hay un orden. Ma qui c'è un ordine. Dice, luego E poi dice in los seguito profetas. i profeti. Y ahora dice, lo tercero, E poi dice in terzo los maestros.
In terzo luogo i dottori. Luego, E poi los que hacen milagros. coloro che fanno opere potenti. Después, Dopo los que sanan, coloro che los guariscono. que ayudan, Coloro che los que aiutano. administran, Coloro che amministrano. los que tienen don de lengua. Coloro che hanno i doni Eccetera, di eccetera. lingue, Questo eccetera, che eccetera. è? Che cos'è questo? Esto se llama orden. Questo si chiama Orden interno en la casa de Dios. ordine interno nella casa di Dio. Este orden no lo has puesto tú ni yo. Quest'ordine non l'hai messo né tu né io. Es un orden revelado por Dios al apóstol Pablo, È un ordine rivelato da Dio all'Apostolo que no Paolo, solamente implicaba la iglesia local de Corinto, che non implicava solo per la chiesa di Corinto, sino que estas son enseñanzas para toda la ma cristiandad. questi sono insegnamenti per tutti. Es decir, no hay una anarquía, Non c'è un'anarchia, no prevalece la emoción y el sentimiento, non regna l'emozione e il sentimento, sino que hay un orden establecido por ma Dios. c'è un ordine stabilito da Dio. Y también hay algo muy E interesante, c'è qualcos'altro molto que hay interessante, lugar para todos, che c'è un luogo per en su tutti, momento y en su lugar. nel suo momento e nel suo Porque nel todas las suo preguntas luogo. que a continuación hace el apóstol, Perché tutte le domande che poi farà l'Apostolo, todas las respuestas son iguales. tutte le risposte sono uguali. No, No? no, No. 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 ¿Son todos apóstoles? No. Sono tutti apostoli? ¿Son No. todos maestros? Sono No. tutti maestri? No. ¿Son todos profetas? Sono No. tutti profeti? ¿Todos No. tienen los mismos dones? No. Tutti hanno gli stessi doni? No? Entonces, ¿para qué preguntas que ya sabemos la E respuesta? allora perché domande delle quali abbiamo già le Para risposte? que pensemos en Una una realidad. Perché così noi pensiamo ad una realtà, Y es que Dios es un Dios de orden en la iglesia. ed è che Dio è un Dio di ordine nella Y Chiesa, somos nosotros los que tenemos que adaptarnos a Él e siamo noi che ci dobbiamo adattare a y Lui no Él tener que adaptarse a nosotros. e non Lui che si deve adattare a noi. Ese es el gran problema de muchos creyentes. Questo è il grande problema di molti Y es credenti el origen de muchos problemas y dificultades en las congregaciones locales. ed è l'origine di molti problemi delle località cristiane. Que la gente quiere que Dios se adapte a su modo de vida y a su forma de ser Che la gente vuole che Dio si adatti al loro modo di y a vivere su conveniencia e alla loro y a sus convenienza horarios e ai loro orari y a sus preferencias. e alle loro Y preferenze. esto me gusta E questo mi y esto piace, no me gusta e questo non mi y esto piace, sí e questo y sì, esto no. e questo no. Pero no existe una iglesia Ma non esiste una en la chiesa que todo lo que hay dentro de ella nella quale tutto ciò che c'è dentro le guste a todo el mundo. No pia- existe esa iglesia. piaccia a tutti. Quella chiesa non esiste. Cuando tú vas a una iglesia Quando tu vai a una y chiesa ves a lo mejor un grupo de alabanza espectacular. e tu vedi un gruppo lode spettacolare Madre mía, qué pasada de iglesia, como qué músico, qué cantante, ¿no? Qué instrumento. e tu dici wow, che cantanti, che strumenti. Pero luego a lo mejor la enseñanza es un desastre, no hay, No. no hay prácticamente enseñanza. E dopo vedi l'insegnamento e dici è un disastro, ma qua non c'è Es insegnamento. una especie de concierto continuo y permanente, ¿no? Una Venga specie- música, venga música. È una specie di concerto, è tutto musica. Y luego a lo mejor ves una iglesia con un nivel de enseñanza muy bueno, E dopo vai in una chiesa dove il livello di insegnamento è molto buono, pero luego otras áreas del ministerio ni las tocan, ni las quieren tocar. ma dove poi altre aree del ministero neanche le toccano e non le vogliono toccare. ¿Y esto por qué siempre ha sido así? E questo perché è sempre stato così? ¿Por qué no hay una iglesia en Italia, en España, en el mundo, Perché non c'è una chiesa in Italia, in Spagna o nel mondo que tengan todo ahí adentro? dove abbia tutto lì dentro? Misioneros, Missionari. profetas si los hubiera, Profeti, se ci fossero, maestros, cantantes, insegnanti, evangelistas, cantanti, que todo fuera una maravilla ahí adentro, que no hay nada que falte, dove dentro sia tutto meraviglioso e non manchi nulla, porque el Señor nos está enseñando perché il Signore ci sta que insegnando. aquí no estamos para competir ni para presumir de qué tengo yo y qué tienes tú, Qui non siamo per competere e dire che cosa ho io e cosa sino non para hai tu, complementarnos. ma per complementarci. Estos son los últimos 5 versículos del capítulo 12. Questi sono gli ultimi 5 versetti del capitolo Y 12 Pablo viene desarrollando un monotema. e Paolo sta sviluppando un unico tema. Él habla de la variedad, de la diversidad del cuerpo. Lui parla della varietà del corpo. Él dice, tenemos ojos, tenemos oídos, tenemos boca, tenemos pulmones, tenemos un montón E de lui miembros. dice, abbiamo occhi, abbiamo bocca, abbiamo polmoni, abbiamo membra. ¿Cuál es el miembro más importante del cuerpo? Dígame, ¿cuál es? ¿Cuál es? Quali sono le membra più importanti del corpo? ¿Cuál es el Dimmi miembro más qual- importante? ¿El corazón o los pulmones? È il cuore o i polmoni? ¿Las piernas o las manos? Le gambe o le ¿Los mani? ojos o la boca? Gli occhi o la bocca? Todo, todo. Tutto. Menos mal que Dios ha puesto la boca una sola, llega a poner dos y madre mía. Meno male che ha messo una bocca. Ya con una la queríamos.
Già con una è Ahí sufficiente. tuviéramos una aquí y otra detrás. Una davanti e una dietro. Hablamos por delante y por atrás, madre mía. Davanti e dietro. 2 oídos, gloria a Dios. 2 ojos, gloria a Dios. Una boca, menos 2 mal. occhi, gloria a Dio. 2 orecchie, gloria a Dio. Una bocca, meno male. Que no todos tienen el don de lengua, como hemos leído aquí. No Che non todos tutti tienen hanno il una dono lengua. delle lingue, come abbiamo letto. Pero algunos tienen una lengua que parece un don, ¿eh? Alcuni hanno una lingua che però sembra un dono. Es decir, todos nos necesitamos los unos a los otros. E dire tutti quanti abbiamo bisogno gli uni degli Y altri. tenemos que aprender ya es el tiempo, ¿eh? E dobbiamo imparare ora, è il tempo. Esto no es para la próxima generación. Questo non è per la prossima A lo mejor no generazione. llegamos, Magari non ci arriviamo. como dije ayer, a mí personalmente y a muchos aquí, Come ho detto ieri, a me personalmente nos queda menos vida de la que ya hemos vivido. rimane meno vita di quella che dobbiamo ancora vivere. Evidentemente, ¿no? Por lo tanto, ya es hora, hermanos, E quindi è il momento, de fratelli, entender que la gran dificultad de la iglesia del Señor a nivel mundial di capire che la grande difficoltà della Chiesa del Signore realmente es el desorden interno que hay. in realtà è il disordine che c'è dentro, Pero es la evidencia del desorden interno que hay en la vida de los muchos cristianos. ma è ciò che si vede che in realtà è dentro ciò che c'è nell'essere umano, il Pero si le disordine. pedimos ayuda al Señor y sabiduría Ma se noi chiediamo aiuto al Signore e sapienza y nos ceñimos al modelo bíblico, nos adaptamos, e ci adattiamo ai principi biblici, nuestra vida puede ser una vida de bendición para la gloria de Dios. la nostra vita può essere una vita di benedizione Pero per es la una gloria di decisión Dio, personal. ma è una decisione personale. Orden en lo económico, Ordine nell'economia, orden en lo familiar, a livello familiare, orden en toda y cada una de las áreas de nuestra vida. in ogni area della nostra vita. Apunta en una libreta Scrivi da qualche parte en qué áreas de tu vida tú reconoces que necesitas ser tratado. in tratado por el che Señor. area della tua vita tu riconosci che devi essere trattato. Y tómate en serio, es un trabajo, es una disciplina diaria. E prendilo sul serio perché è una disciplina ogni giorno. Señor, me cuesta levantarme para orar por la mañana. Pues trabaja ese área, hombre. Signore, a me costa alzarmi al mattino, allora lavora in No, quest'area. he perdido el control con el tema de las redes sociales. Pues ordena tu Signore, vida en ese área. Ho perso il controllo con le reti sociali, ordinati e sistema quell'area. Has perdido el control, el orden con el tema alimenticio, con el tema de la comida. Pues Ho perso il controllo e l'ordine métete un par de puntos ahí en la boca. a livello alimentare. Yo qué sé. Mettiti in ordine, chiuditi la bocca. Es decir, todos tenemos áreas, Tutti abbiamo delle aree, carencias en nuestra vida. carenze nella nostra vita, Pero con la ayuda del ma Señor con l'aiuto del Signore podremos vivir en victoria. possiamo vivere in vittoria. ¿Cuántos lo creen? Quanti lo credono? Oramos en esta noche juntos. Preghiamo questa sera Amén. Cierra insieme. tus ojos, por favor. Chiudi i tuoi occhi. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Gloria al Signore. Qué bueno es el Señor, ¿eh? Quanto è buono il Signore. Qué bueno es el Señor. Quanto è buono il Signore. Grazie. ¿Te das cuenta cómo estudiar la palabra no cansa, no aburre? Ti rendi conto come studiare la parola non stanca e non annoia? Es una satisfacción cuando el Señor habla claramente a nuestra vida. È una soddisfazione quando il Signore parla chiaramente alle nostre Y vite. este es un mensaje práctico. E questo è un messaggio pratico. No está impregnado de emocionalismo ni de fanatismo religioso. Non è impregnato di emozioni o fanatismo religioso. Es simplemente decir, Señor, yo quiero hacer tu voluntad en mi vida. È solo dire, Signore, io voglio fare la tua volontà nella mia vita. Y muchos de los problemas que tenemos hoy en día los seres humanos E molti dei problemi che abbiamo noi come esseri umani son la consecuencia del desorden de los seres humanos. sono le conseguenze del disordine dell'essere umano. Mira, hasta el famoso cambio climático, Guarda anche questo cambiamento climatico, la contaminación, la contaminazione, enfermedades, le malattie, conflictos familiares, etcétera, i etcétera. conflitti familiari, eccetera, eccetera, Es el resultado del desorden interno de los seres humanos. sono il risultato del disordine interiore dell'essere umano. Pero Señor, en esta noche nos acercamos delante de tu trono de gracia Ma Signore, in questa sera ci avviciniamo davanti al tuo trono della a grazia, pedirte tu ayuda, a Señor, chiedere il urgente. tuo aiuto, Signore. Urgentemente necesitamos, Señor, Urgentemente abbiamo en bisogno, todas las áreas de nuestra vida. in tutte le aree della nostra vita. Queremos que tú intervengas, E Señor, vogliamo che tu en nuestros intervenga matrimonios, nei nostri en nuestro matrimoni, noviazgo, nei en la fidanzamenti, economía, nell'economia, en la iglesia, nella chiesa, en el trabajo, nel lavoro, en mi mente, en todas nella las mia áreas, vita, in Señor. tutte le aree, Signore. Ayúdanos a tener el anhelo, el deseo de querer cambiar, Aiutaci ad avere il desiderio di cambiare, de hacer las cosas decentemente y di con fare le orden. cose decentemente con ordine. Y descansamos en ti, Señor, sabiendo E riposiamo in te, Signore, que sapendo con tu ayuda y con también nuestro esfuerzo por nuestra parte, che col tuo aiuto e con la nostra parte
Estaremos trabajando para alcanzar ese orden. Staremo lavorando per raggiungere quell'ordine Y la bendición vendrá siempre, siempre. e la benedizione verrà sempre. Quiero en esta noche, mientras estamos con nuestros ojos cerrados, E vorrei che questa sera, mentre abbiamo gli occhi chiusi, preguntar si en esta noche hubiera alguien entre nosotros chiedere se c'è qualcuno in mezzo a noi que quiere, alzando su mano, sin che mirar a vuole, nadie, alzando la propria mano senza guardare nessuno, si hay algún área de tu vida en la que tú dices, Señor, yo necesito ponerme en orden en esto. se c'è qualche area della tua vita dove tu hai bisogno che il Porque Signore metta in el ordine, desorden al final te termina llevando a la frustración más absoluta. perché il disordine ti porta alla frustrazione più assoluta. El desorden te lleva a un desierto, a una insatisfacción personal terrible. Il disordine ti porta verso un deserto e un'insoddisfazione personale. Pero si tú quieres cambiar y poner en orden tu vida, Ma se tu vuoi cambiare, mettere in ordine la tua vita, levanta tu mano, yo queremos orar por ti. alza la Dios te tua bendiga. mano che vogliamo pregare per te. Dios te bendiga. Dio ti benedica. Dios te bendiga, mi Dio ti hermano. benedica. Gloria a Dios. Gloria a Dio. Dios bendiga a todos los que están alzando su mano. Dio benedica a tutti coloro che stanno alzando la Y yo te propria pido, mano. Señor, en el nombre de Jesús, E io ti chiedo, Signore, nel nome di Gesù, que tú extiendas tu preciosa y poderosa mano. che tu stenda la tua preziosa e Que potente tu mano, presencia sea real, Señor, che la tua presenza sia reale, en todos, pero especialmente los que en esta noche ma specialmente in coloro che questa notte están tomando la firme determinación delante de tus caminos stanno prendendo una ferma determinazione verso il tuo cammino, de trabajar para poner mi vida en orden. di lavorare per mettere la loro vita in Nos ordine. rendimos a ti Ci arrendiamo a en te el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amen. Amen. Y amén. Amen. Recuerden, la paz Ecco. viene Ricordate, la pace viene cuando hay beseder, cuando hay orden. quando c'è besede, quando La c'è bendición y ordine. la paz del Señor siempre viene. La benedizione e la pace del Signore c'è. Hermanos queridos, Dios los bendiga. Fratelli, che Dio vi benedica. Nos veremos otra vez el sábado. Ci vediamo por la sabato mañana. mattina. Sábado mattina, tutti insieme, 10:30. 10:30, alabando a Dio. Alleluia. Amén. Dios les bendiga.